Molto recording! Abbiamo l'onore di presentare a tutti voi i grandi suoni in consola, misera, Robi! Trova DJ! In esclusiva per tutti voi un'attesa, due canali, vittori, da L'Other Brave, solo grandi DJs! Ci siamo! Sto a canto, per chi si vuole godere fino in fondo, l'estate, 2.0.11, le mani verso le stelle! Ehi! 0.0! Matinza! Say 1, 2, 1, 2, 3! Stop! Ciao! Riesa! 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 Allluia! Riesa! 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 Grazie a tutti.